Giovani, buongiorno e ben ritrovati sul canale di Neapolis 1926. Waiu, parliamo di calciomercato perché sono uscite importanti novità per quanto riguarda il calciomercato per la prossima stagione e sono notizie molto importanti perché addirittura si parla di un sorpasso del Napoli sulla Juventus. La Juventus che andrà al mondiale per club, il Napoli addirittura sembra in vantaggio per un giocatore che è molto interessante, e io lo sto dicendo già dall'anno scorso che questo giocatore era molto interessante, ma mi raccomando, a voi non vi costa nulla, per me è fondamentale, un'iscrizione a voi non vi costa nulla, quindi iscrivetevi al canale e mi raccomando il tasto like e il commento per farmi sapere cosa ne pensate di questi nomi che sono usciti quest'oggi. Allora, signori, ha parlato Sudakov addirittura dal Corriere dello Sport. Questa mattina è uscito il Corriere dello Sport e Sudakov diceva: a gennaio mi sono arrivate tantissime offerte. Fra queste c'erano la Juventus ed il Napoli. Il Napoli era disposto a spendere 40 milioni per me. Lo preferisco per come gioca. Addirittura io. Forse si è fermata la stagione dell'anno passato. E poi ha aggiunto, però la società ha voluto che io non partissi in questa sessione, ma l'ha fatto per me, per farmi crescere un altro po'. È da apprezzare questo ragazzo, Juve, è veramente da apprezzare. Poi ha parlato Nicolò Scira, ha parlato sull'attaccante, su Osimhen, e ora andremo a leggere quello che dice Nicola Scira e ci soffermeremo su alcune parole. Credo che alla fine Osimhen andrà via da Napoli e questo l'abbiamo sempre ribadito. Il Chelsea e il Paris Saint-Germain lo vorrebbero, ma c'è anche lo United che pensa a lui e questa società non ha problemi a sborsare 130 milioni o giù di lì. La clausola è 130 milioni, poi penso verranno convertite in sterline a quel punto. Quello che io mi domando è uno solo: sapete tutti la potenza economica che ha il Chelsea, il Paris Saint-Germain? Lo United secondo me ce n'è anche di più di soldi da spendere, perché poi se spendi 90 milioni, 100 milioni per Maguire, dici voglio, questi veramente sono pazzi per spendere 100 milioni per quel bidone, però ce l'hanno i soldi. E secondo me Osimhen insieme a Rashford potrebbe essere una bella coppia d'attacco, ragazzi, quindi occhio. Il segnale che arriva lato Calenda è che Osimhen preferirebbe andare in Premier League più che tornare in Francia, ma alla fine ci si lascerà sedurre anche perché il Paris Saint-Germain è un grande club e Parigi è una grande città. Sì, secondo me Osimhen farebbe un pochino più di fatica ad ambientarsi in Premier League. Secondo me se ritorna in Francia sfracella proprio la Liga 1, perché non ci sono le difese come in Italia, lo lasciano più libero, molto più libero a Osimhen. Quindi potrebbe fare veramente gli sfracelli Osimhen se ritorna al Paris Saint-Germain. E come dice anche il grande Scira qui, dice il Paris Saint-Germain, ragazzi, è un grande club con una grande città. Ora, questa cosa della grande città, anche Manchester è una grande città, questa cosa non l'ho capita, sono sincero. Fatemi sapere voi cosa ne pensate nei commenti. Andiamo sull'attaccante, perché ragazzi si dice il Napoli sta seguendo vari attaccanti, ma molto dipenderà chi sarà l'allenatore. Andatevi a vedere il video che è uscito prima. E ribadisco, se il Napoli va in Champions League, prenderà un attaccante da Champions League a quel punto. Se il Napoli invece andrà in Europa League, prenderà un attaccante da Europa League. Va in Conference, prendi comunque l'attaccante da Europa League, perché se prendi l'attaccante da Conference non nemmeno ci vai in Champions League l'anno dopo. Quindi si fa il nome addirittura di Zirkzee. Zirkzee è un nome atipico, lo prenderei subito e credo che tutti i grandi club dovrebbero guardare a lui e il Napoli è una big. Io però aggiungerei una cosa su Zirkzee, perché molti spingono per Zirkzee a Napoli, ragazzi, ma io secondo me non ce lo vedo. A Napoli serve un attaccante di sfondamento, sono sincero, e senza attaccante di sfondamento tu fai fatica. Poi devi vedere, perché in questo momento Zirkzee gioca in un gioco molto veloce, ma se tu lo metti nel Napoli, l'anno prossimo non sappiamo chi allenerà il Napoli, io mi auguro italiano, mi auguro, poi naturalmente molti dicono no, è meglio Sarri, è meglio Conte, bisognerà vedere, perché se rimane Calzona, secondo me Zirkzee non lo prende. Secondo me, poi bisognerà anche vedere quanto vuole il Bologna per prendersi Zirkzee, ragazzi. Non facciamo i conti senza l'osso, perché molti dicono ci prendiamo questo, prendiamo quello e prendiamo pure quell'altro. Sapete qual è la politica di De Laurentiis, ragazzi? Quindi non facciamoci la testa prima, va bene, prima di vedere
dove ci andremo a qualificare. Se vai in Champions League, secondo me spenderà anche qualcosina in più a Real De Laurentiis, perché poi c'hai 130-140 milioni di Osimhen e a quel punto puoi spendere su calciomercato. Ma se tu non riesci a vendere, a piazzare Osimhen, cosa difficilissima, io penso che partirà al 100% Osimhen. Non penso, anche se non sta facendo una stagione buonissima, Osimhen quest'anno, fra infortuni, i gol non segnati davanti porta, i 3 cambi di allenatore. Secondo me farà un'ultima parte di stagione mostruosa Osimhen, proprio per mettersi in mostra, per dire io ci sono qui, mi chiamo Victor Osimhen, vengo da Lagos, prendetemi e portatemi in Premier League o al Paris Saint-Germain. Io penso che lo faccia, perché addirittura Osimhen non è andato nemmeno in nazionale, clamoroso, la prima volta che rifiuta la nazionale per rimanere a Napoli e prepararsi al meglio per le prossime partite. Aggiungerei un attimo, usciamo un attimo dal filone calciomercato, che il Napoli, che Traoré ha rifiutato di andare anche lui con la nazionale, perché ha detto sono venuto a Napoli, mi stanno mettendo nelle condizioni di migliorare la tenuta fisica e quindi preferisco rimanere a Napoli, mi faccio le mie 2 settimane tranquillo, senza impegni con la nazionale, riprendo energie, riprendo soprattutto fiato, perché ragazzi, se Traoré ritorna quello di Sassuolo, e vi ripeto, ritorna con i 90 minuti nelle gambe, potrebbe essere un acquisto da riscattare. Io già l'ho detto cosa ne penso di Traoré. Io spingo molto per andarlo a riprendere, ma 25 milioni sono tanti, deve riconfermarsi questo Traoré e quindi speriamo da qui alla fine della stagione Traoré possa dimostrare che quei 25 milioni sono soldi ben spesi. Poi, come detto, si parla di un sorpasso clamoroso del Napoli e ce lo riporta Sport Italia. Sorpasso Napoli sulla Juventus per Ferguson, offerta più alta, è il sostituto di Zelinski. Questa è la bomba che lancia Sport Italia, ragazzi. E sarebbe clamoroso andarsi a prendere Ferguson che al Bologna fa gli sfracelli, e come sostituto di Zelinski secondo me ci sta meglio lui che Traoré a questo punto. Bisogna sempre vedere la domanda che ti fa. Secondo me il Bologna lo valuta sui 30-40 milioni, sono convinto, perché il Bologna, se quest'anno va in Champions League, difficilmente venderà i suoi big, anche se naturalmente tu dici sono andato in Champions League, sai cosa c'è? Mi tengo tutti, a meno che non arrivi un'offerta irrinunciabile, le famose offerte irrinunciabili, e quindi ti vado a cedere il giocatore. Quindi per questo io vi dico, Zirkzee non lo vedrei tanto a Napoli, mi andrei a prendere un altro attaccante, sono sincero, perché se poi vanno a giocare la Champions League, secondo te hanno la possibilità di andarsi a giocare una Champions? Secondo te non vanno a giocarsi la Champions? Caso catastrofico, il Napoli non si qualifichi nemmeno per la Conference League, che può darsi, può darsi, non sottovalutiamo la cosa, che il Napoli, il Napoli si qualifica per la... non lo sappiamo come andrà a finire questa stagione. Quindi per questo vi dico, occhio ad andare a prendere i giocatori del Bologna, perché secondo me il Bologna alzerà l'asticella. Però questo fatto che il Napoli addirittura sia in vantaggio sulla Juventus per un'offerta più alta mi lascia ben sperare per il futuro. Va bene? Comunque, detto questo, fatemi sapere voi cosa ne pensate qui sotto nei commenti. Sempre e comunque forza Napoli, e noi ci vediamo, se escono novità ci vediamo in serata, vediamo un pochino. Sempre e comunque forza Napoli. Ciao!